ci vuole spiegare che cos'è la mafia e come è nata? La mafia, o meglio ancora le mafie al plurale, considerando il ventaglio di organizzazioni criminali che abbiamo storicamente in Italia, è un fenomeno sociale che affonda le radici almeno a circa 150 anni fa. In quegli anni la camorra napoletana inizia a formarsi in particolare nelle carceri e controlla il gioco d'azzardo esercitato nelle celle, raccoglie una sorta di pizzo, una pratica estorsiva tra i detenuti. Via via però riesce anche a comunicare con i gangli più alti della società, ha un ruolo importante di facilitazione rispetto alle truppe di Garibaldi che in quegli anni segnano il cammino verso l'unità d'Italia. Analogamente la mafia siciliana Cosa Nostra già dalla seconda metà dell'Ottocento ha un ruolo via via crescente nella Sicilia. Via via poi vedremo affermarsi anche l''ndrangheta calabrese in una maniera molto diversa, prima molto più carsica, invisibile, sommersa e poi più manifesta. Il tratto comune è l'essere organizzazioni illegali che ambiscono però a porsi come agente di trasformazione sociale in primo luogo, agente di mediazione di interessi tra criminali e una parte politica istituzionale, la capacità appunto di governare i processi, di inserirsi nei processi di cambiamento e tentare di governarli. L'Unità d'Italia è la prima dimostrazione. Via via poi diventeranno un fenomeno che, partendo dalle regioni di tradizionale insediamento mafioso, quelle di origine, sapranno avere proiezioni più o meno ramificate, più o meno radicate anche nel resto d'Italia e anche in gran parte del mondo. Non a caso, infatti, la prima volta in cui si cita il termine mafia è nel documento del procuratore capo di Palermo Gualtierio, nel 1865. La prima inchiesta parlamentare invece è del 1876, redatta dai deputati Sonnino e Franchetti. E storicamente quando si inizia a parlare di mafia e non più di criminalità comune? Se vogliamo tracciare una data da un punto di vista giudiziario, il reato di associazione delinquere di stampo mafioso viene istituito nel 1982, quindi viene formalizzato anche nel codice penale a più di 100 anni però dall'origine effettiva di quei fenomeni, prima in Campania, poi in Sicilia. Che cos'è la mafia? Che cos'è la mafia? Ce lo chiediamo oggi. Una definizione che noi abbiamo anche nel codice penale, l'articolo 416 bis definisce l'associazione di tipo mafioso come forma qualificata di associazione delinquere. Quindi l'associazione di tipo mafioso è proprio caratterizzata da una struttura organizzata nella quale però i membri del sodalizio criminoso si avvalgono della forza di intimidazione del vincolo associativo e della condizione di assoggettamento e di omertà che ne deriva per commettere delitti. Cos'è il metodo mafioso? È quel metodo che implica il ricorso a una particolare forza intimidatrice che nasce dal vincolo associativo, da un lato, e sul piano dei soggetti passivi su una situazione di assoggettamento e di omertà. Sono sempre definizioni proprio codicistiche, no? Per cui non è necessaria la violenza, non è necessaria la minaccia, è sufficiente che ci sia questa forza intimidatrice che comporta una situazione di assoggettamento e che deriva da una certa fama di potenzialità di sopraffazione che ha l'associazione criminosa. E com'è arrivata la mafia in Lombardia? Dobbiamo spostarci al dopoguerra. Nel dopoguerra, proprio perché non c'erano gli strumenti normativi per colpire, lì si scelse una sorta di via di mezzo che era quella del soggiorno obbligato, mandandoli in soggiorno appunto per un periodo variabile di tempo in località distanti dalla madrepatria. In realtà il soggiorno obbligato si dimostrò il primo grimaldello per il radicamento delle mafie anche nel nord Italia. Arrivarono negli anni centinaia di sospetti. Questo è valso sia per la mafia siciliana sia per la mafia calabrese, l''ndrangheta. Quindi il primo spartiacque è attorno, a partire in particolare dal 1965, anzi se vogliamo raccontare la storia di Bergamo, nel febbraio del 1964 all'Over sul lago d'Iseo arrivò Giuseppe Genco Russo, che all'epoca era considerato il capo dei capi della mafia siciliana. Ci sono gruppi, famiglie, persone di Cosa Nostra che già negli anni 60 arrivano a Milano. Questo perché Milano era la città degli affari, il cuore del business e quindi loro non potevano certo mancare. E ora qual è la mafia più radicata nel nostro territorio? In Italia, tra i gruppi criminali che si sono installati e che hanno creato
business in questi decenni. L''ndrangheta quella che si è più affermata, anche perché dopo, diciamo, la guerra allo Stato che Cosa Nostra ha fatto negli anni 90, c'è stata una forte reazione dello Stato nei confronti di Cosa Nostra. L''ndrangheta invece, diciamo, zitta zitta, è riuscita a continuare a prosperare e nel frattempo si era espansa fuori dai confini della sua regione, fuori dalla Calabria, un po' in tutto il mondo, bisogna dire, molto all'estero, molto a Milano. Nel 2008 un'intercettazione della magistratura ha dimostrato la presenza di circa 500 affiliati di 'ndrangheta nella sola Lombardia, dato ad oggi certamente superato. Molecole criminali che schizzano e si diffondono nel mondo a macchia d'olio. Il contagio delle endrine va da Rosarno all'Australia, da San Luca a Duisburg. Una vera e propria multinazionale del crimine, presente in tutti e 5 continenti, arrivando persino in Pakistan, Costa d'Avorio, Canada, Bolivia e Spagna. Qual è il collegamento tra l''ndrangheta in Lombardia e l''ndrangheta al sud e le ramificazioni internazionali? L''ndrangheta, pur essendo un'organizzazione criminale che ha proiezioni internazionali, intercontinentali, dal Canada all'Australia, resta saldamente un'organizzazione con il cuore e la testa in Calabria. L''ndrangheta ha come unità fondativa di base a livello organizzativo la cosiddetta locale, che è sostanzialmente, chiamiamola, la filiale, la sezione anche in proiezione esterna di quella che è la mafia calabrese, con delle strutture organizzative ben definite e riprodotte anche nelle altre regioni d'Italia. Come ha detto uno dei nostri pentiti di 'ndrangheta, che si chiama Antonino Belnome, un locale di 'ndrangheta lombardo che non ha una casa madre in Calabria è come una zattera in mezzo al mare, non va da nessuna parte. Dopo l'indagine Infinito Crimine abbiamo avuto modo di certificare con sentenze passate in giudicato la unitarietà dell''ndrangheta. Ma la struttura organizzativa dell''ndrangheta è diversa da Cosa Nostra. Cosa Nostra ha una struttura di carattere gerarchico, a capo della quale vi è la commissione. L''ndrangheta invece ha una struttura di tipo federativo. Quindi abbiamo una serie di strutture intermedie a fronte di quella che è la cellula di base, l'andrina, il locale, il mandamento, e una struttura sovraordinata che si chiama crimine o provincia, che sta in Calabria, i cui componenti rivestono cariche elettive e che ha però il compito di coordinare l'attività, di interpretare le regole generali, di prendere quelle che sono le decisioni strategiche. Ma ciascun locale di 'ndrangheta è assolutamente autonomo nel proprio territorio, quindi una struttura di carattere federativo, non gerarchico. Una peculiarità dell''ndrangheta è data dal fatto che non si rivelano mai agli affiliati chi sono le cariche superiori. Questo ha fatto sì che per disegnare l'intero organigramma dell''ndrangheta ci volesse più di un secolo di indagine, più di 8 volte del tempo che ci è voluto per mappare l'intero genoma umano. In Lombardia, come sono i rapporti di forza tra Cosa Nostra e 'ndrangheta? Occasionalmente alleate, non si sono mai fatte la guerra, né mai se la faranno, perché in Lombardia la presenza delle mafie è una presenza, come sottolineavo poc'anzi, sotto traccia. C'è il ricorso ad attività violente di intimidazione solo se e quando è strettamente necessario. Quindi farsi la guerra non conviene a nessuno. E spesso abbiamo documentato per singoli affari alleanze assolutamente. Per esempio, ricordo che in occasione di una competizione elettorale, si trattava credo delle elezioni regionali, gli esponenti di alcune locali di 'ndrangheta della Lombardia si sono incontrati con esponenti di Cosa Nostra e insieme, in comune, hanno deciso quali erano i candidati che dovevano essere sostenuti. In Lombardia i rapporti tra la 'ndrangheta e la politica sono molto forti? La storia giudiziaria ha dimostrato, ha immortalato numerosi punti in comune, numerose storie di contatto tra la 'ndrangheta e la politica. Un contatto già presente dal 1893 con l'uccisione del direttore del Banco di Sicilia, legame confermato anni dopo dal pentito Tommaso Buscetta. Insomma, un rapporto molto forte e molto duraturo che ha saputo resistere a tutti i cambiamenti della storia recente.
anche in Lombardia, fino a lambire palazzi della regione. Si sono susseguiti degli arresti, delle inchieste che hanno chiamato in causa assessori, consiglieri regionali. La dinamica, la dimensione prediletta dell''ndrangheta, sia a livello calabrese sia a livello fuori dalla Calabria, però secondo me resta quella del comune, piccoli comuni. Se infatti andiamo a guardare la geografia dell''ndrangheta anche in Lombardia, vediamo che è molto più radicata nelle cinture urbane, non nel capoluogo. Chiaramente perché si preferisce o si ritiene più agevole insediarsi, puntare ai comuni, puntare all'infiltrazione nei piccoli comuni, perché nei piccoli comuni una comunità è più facilmente controllabile. Abbiamo la fotografia chiara di quello che succedeva qualche anno fa, perché le inchieste sono sempre un po' in ritardo, ed era una fotografia desolante, soprattutto nei paesi dell'Interland milanese, no? Noi pensiamo, ci sono consigli comunali in cui tu puoi essere eletto con 200-300 voti, con un pacchetto limitato, non c'è bisogno, no, di avere migliaia di voti, no? In paesi anche piccoli dell'Interland milanese. Con quel pacchetto di voti tu risulti, diciamo, quello con maggiori preferenze del tuo paese, e con questo pretendi un assessorato se vinci le elezioni. Di solito pretendi un assessorato ai lavori pubblici o all'urbanistica, diciamo, dove girano soldi. E questo era esattamente quello che era stato fotografato dalle inchieste di qualche anno fa in molti paesi dell'Interland milanese. Questo creava carriere, perché poi questi personaggi passavano dal piccolo comune a Milano o alla regione e, diciamo, costruivano, grazie a pacchetti di voti e a soldi, campagne elettorali significative, carriere importanti e quindi, diciamo, presenze della criminalità organizzata che poi va a riscuotere, diciamo, no? Io ti aiuto a diventare assessore, poi quando tu sei assessore naturalmente devi ricambiare, no? L'aiuto. E quello che è successo. Il candidato politico sta sul campo, sta sul territorio mediamente 4-5 mesi prima delle elezioni. Il giorno dell'elezione, se va bene, cambia la scheda telefonica per non essere disturbato. Il capomafia cosa fa? Il capomafia è presente sul territorio 365 giorni l'anno. Dà risposte distorte, dà risposte sbagliate, dà risposte clientelari, ti dà il pesce ma non ti dà la canna da pesca, per creare sempre e comunque dipendenza, ma comunque ti dà risposte, comunque tu lo vedi, è un interlocutore, ti prende in giro, ti schiavizza, ti rende oggetto, ti rende servo, ma parla con te. Il politico non lo vedi, non lo incontri, è assente, non dà risposte, non sa che risposte dare, non è in grado di dare risposte, evidentemente. In Lombardia è più la mafia che si serve della politica o è più la politica a servirsi della mafia? Una domanda naturalmente chissà, cioè è una domanda che bisognerebbe andare a vedere caso per caso che cosa è successo. Io penso che non si distingua più diciamo, se è nato l'uovo o la gallina per primo. Una volta si diceva, no, quando c'era Mani Pulite, Tangentopoli, che si rubava per far politica, no? Quando il politico prendeva le tangenti, le prendeva per far politica. Oggi si dice, magari semplificando un po', invece, che si fa politica per rubare, cioè che c'è, diciamo, una prevalenza degli affari sulla politica, e cioè per esempio nel singolo paese ci sono personaggi che entrano in politica in quanto espressione addirittura dei gruppi criminali. Questo è vero in generale e dunque sarà vero anche per quella particolare parte degli affari che è in mano alle mafie. Come ha detto un vecchio collaboratore di giustizia siciliano, credo, Giuffre, perché diversi poteri possono funzionare, devono essere collegati tra loro. Non dobbiamo mai dimenticare
che la politica può fare il suo mestiere, può fare la sua votazione e non ha bisogno delle mafie per poterlo fare, anzi dovrebbe anche combatterla, mentre le mafie hanno bisogno diciamolo così, del consenso di una certa politica per fare gli affari. E quindi questo o si fa il salto di qualità qui o credo che la battaglia sarà molto dura a vincerla, anche se non dobbiamo dimenticare che la politica, o meglio, certa politica non è una scheggia impazzita della società, ma è niente meno che un certo modo di pensare di una certa società. Un'indagine di Demoscopica risalente al 2013 afferma che l''ndrangheta abbia guadagnato più soldi di Deutsche Bank e McDonald's messi insieme, con un fatturato di ben 53 miliardi di euro. Miliardi di euro fatturati grazie al traffico di armi e stupefacenti, all'edilizia, al riciclaggio di denaro, allo smaltimento illecito di rifiuti, ad estorsioni sia ad onesti cittadini che ad altri gruppi criminali, ai locali notturni, la ristorazione, l'attività imprenditoriale nel settore balneare e da qualche tempo persino la prostituzione. Dimenticavo poi il business principale, che rimane principale, che è quello della droga. Milano è la capitale europea della cocaina. No, qui c'è un mercato che è veramente molto fluido e in cui ciascuno può mettersi dentro, non ci sono esclusive, no? Chiunque può costruirsi il suo business, ma alle spalle trova per esempio l''ndrangheta, che è quella che ha i canali grossi, perché ha i referenti fissi per fare, diciamo, l'ingrosso di cocaina dal Sud America, e quindi diciamo c'è una presenza importante, tanti soldi che vengono fatti. I massimi esperti del mondo, dalla DEA, dalla DEA americana, dal BK tedesco, da Scotland Yard, dalle polizie sudamericane, tutte le mafie la pagano a 1.800 euro al chilo. Noi abbiamo intercettazioni ambientali dalle quali emerge che la 'ndrangheta la paga a 1.000 euro al chilo, anzi la 'ndrangheta è stata anche anni a fare nella produzione della cocaina e poi arriva qui in Italia, quando viene sdoganata tra virgolette dal porto costa 30.000 euro al chilo, poi quando si arriva a 1 chilo arriviamo a 50.000 euro, quando si apre il pacco, e ogni passaggio c'è un'altra organizzazione. Quando si apre il pacco si comprano, che so, 100 grammi di cocaina, si mettono 300 grammi di mannite in un bimbi e si fanno 400 grammi di cocaina alla strada. Ma ormai l''ndrangheta è da decenni che non vende più al dettaglio, l''ndrangheta ha subappaltato, le piazze delle grandi città italiane non sono più nelle mani dell''ndrangheta, e soprattutto in Piemonte, in Lombardia sono molto forti, sono i nigeriani, molto forti sono gli albanesi. Io mi chiedo anche, ormai appunto Milano è locali e immobiliare, c'è un giro vorticoso di acquisti di appartamenti, costruzioni nuove, grandi investimenti, tanti soldi che girano. Si è passati dagli anni 70-80 ai sequestri di persona a scopo di estorsione, al traffico di sostanze stupefacenti. Negli ultimi 20 anni si è molto accentuata la vocazione imprenditoriale dell''ndrangheta. Vogliono fare sistema col nostro mondo economico perché sono alla ricerca dell'accettazione sociale, del consenso. Perché vede, finché si occupano di attività illecite, sono visti dal resto della società civile come un corpo estraneo. Se invece si occupano di attività economiche, quindi producono lavoro, producono reddito, acquisiscono il consenso sociale. Un'azienda criminale che è riuscita ad infiltrarsi in tutti i settori dell'economia, pure nel mondo dello sport, dove secondo il procuratore Nicola Gratteri, quando un 'ndranghetista diventa presidente di una squadra di calcio è come farsi vedere vice non prete, vice non vescovo. In parole povere, insomma, lo fa per acquisire il consenso della popolazione. La società civile non ne coglie più il profilo di pericolosità, purtroppo, o pensa di poter gestire il rapporto con il mafioso. 9 casi su 10 non è così. Però, giusto per fare degli esempi, nelle nostre indagini 8 imprenditori su 10 si rivolgono all''ndrangheta, e non è il contrario. Quindi questo ci deve portare a riflettere.
Per quale ragione mai l'imprenditore si deve rivolgere all''ndrangheta? Perché ritiene che sia un rapporto reciprocamente vantaggioso, perché l'imprenditore ritiene di essere in grado di gestire questo rapporto. E invece, il più delle volte, finisce, tra virgolette, tragicamente. Di solito le cannibalizzano. E quindi abbiamo avuto molte figure imprenditoriali che sono finite in bancarotta, sono state destinatarie di misure cautelari di condanne severe, sia per reati economici, sia per reati, tra virgolette, ancora più infamanti, quale per esempio il concorso esterno in associazione mafiosa. Sono diventate organizzazioni, le definiamo problem solving, nel senso che risolvono una serie di problematiche per i nostri imprenditori che invece di rivolgersi all'avvocato, di rivolgersi al giudice per far valere i propri diritti, si rivolgono al mafioso di turno. Tradizionalmente l''ndrangheta ha una penetrazione molto forte nel settore dell'edilizia, in particolare nel movimento terra, quindi in un segmento della catena delle costruzioni, che ovviamente non è monopolista, si inserisce in dei contesti di cui vede possibilità appunto di guadagno. Un filo comune è quello di settori a basso contenuto tecnologico. I mafiosi veri non sono quelli in doppio petto, ma sono quelli in tuta o in jeans, che non hanno competenze professionali così raffinate. Per fare i grandi affari si appoggiano ai professionisti, però sono due piani che restano formalmente distinti. Un business ormai tradizionale è anche quello dello smaltimento illecito di rifiuti, o comunque di tutta la filiera dei rifiuti, un mercato che da un lato consente una moltiplicazione molto generosa dei proventi, dei ricavi, di quanto si investe, e dall'altro lato, a parte alcuni tentativi più recenti di una stretta repressiva, sono illeciti che consentono pochi rischi a livello penale, a livello di sanzioni, rispetto a quella che è invece la rischiosità del traffico di droga. A parità di ricavi economici non c'è dubbio che per un mafioso sia molto più conveniente commettere illeciti nell'ambito dei rifiuti. Secondo Legambiente, infatti, nel solo 2019 questo business ammontava a 20 miliardi di euro e se iniziamo a contare dal 1995 la quota supera i 419 miliardi di euro. I profitti illeciti che derivano dal traffico di rifiuti sono veramente molto elevati. Nelle nostre indagini noi calcoliamo che un'attività illecita gestita per 7-8 mesi procura profitti nell'ordine di 700-800 mila euro. Sono sinceramente guadagni che neanche il traffico di droga riesce a garantire. E poi perché dal punto di vista sanzionatorio si rischia pochissimo, perché la pena per traffico di rifiuti va da 1 a 6 anni, a fronte delle pene invece veramente draconiane per il traffico di droga. Non è un caso, infatti, che per traffico di droga la pena va dai 6 ai 20 anni, insomma molto più severa di quella legata al traffico dei rifiuti. Reati ambientali, quindi rifiuti, però anche l'edilizia, la filiera agroalimentare, commercio di animali esotici. Nel nostro paese è molto importante, per esempio, patrimonio artistico, paesaggistico e archeologico. Quindi un termine anche piuttosto ampio, anche un po' equivoco indubbiamente. Criminalità ambientale spazia su tanti settori, quindi le ecomafie operano su tanti settori che sono sicuramente, noi pensiamo prima di tutto alle grandi discariche ovviamente, no? Però c'è anche l'abusivismo edilizio, posto in essere con deroghe alle normative ambientali, la corruzione dei pubblici ufficiali che sono adibiti alla vigilanza, fino alla insensibilità ecologica dei produttori, quindi di chi poi produce anche i rifiuti. Da dove origina il termine ecomafia? È un termine che ha coniato Legambiente, potremmo dire, nel senso che un dirigente di Legambiente, coinvolto da alcune articolazioni territoriali della nostra associazione, nel 1994 ha seguito alcuni spunti, diciamo così, di indagine più che altro giornalistica. Era nato con quell'idea, un viaggio che si è svolto di alcuni giorni, di pochi giorni, nel sud del Lazio e nord della Campania, e nel quale per la prima volta, per quanto ci riguarda, ci siamo imbattuti in un sistema di smaltimenti illegali di rifiuti
e quindi mettendo insieme queste segnalazioni con quelle che poi sono giunte successivamente è nato quello che è stato il primo dossier sul tema della criminalità ambientale. E in quell'occasione Enrico Fontana, che aveva alle spalle un'esperienza giornalistica, coniò appunto questo termine per descrivere il fenomeno della criminalità ambientale, che in quel primo spaccato era sostanzialmente appunto quello degli smaltimenti e dei traffici illegali di rifiuti, e coniò appunto il termine ecomafia. Va specificato però come il termine ecomafie sia inglobato in un fenomeno più ampio, quello degli ecoreati, ossia i reati contro l'ambiente. Quali sono invece le aree più colpite, più martoriate da questo fenomeno, se ce n'è una in particolare? Io direi che a rischio c'è tutto il territorio nazionale, nel nostro caso tutto il territorio della Lombardia. Come si è evoluto il modus operandi dell''ndrangheta riguardo ai reati ambientali? La storia dei reati ambientali in generale, ancora ci vogliamo riferire alle organizzazioni mafiose, vede una sorta di primogenitura della camorra napoletana. La letteratura lo ha immortalato molto bene. In Lombardia però, essendo l''ndrangheta l'organizzazione mafiosa più forte ed essendo un'organizzazione impegnata, attiva nell'edilizia, nel movimento terra, c'era comunque uno sbocco naturale anche nel traffico dei rifiuti, che può essere attraverso più modalità, dalla raccolta di rifiuti, in particolare i rifiuti speciali, quelli prodotti dalle industrie, c'è un contatto criminale tra industrie e mafiosi. Le industrie hanno interesse a abbattere le spese di smaltimento, ovviamente facendo ricorso a servizi illeciti. L''ndrangheta ha le risorse per garantire questo servizio, si arriva al classico interramento. Ovviamente esistono delle filiere molto più articolate. Un fenomeno recente, soprattutto tra 2016 e 2019, è stato quello degli incendi. Sostanzialmente o impianti di trattamento rifiuti formalmente autorizzati, oppure magazzini, depositi, aree dismesse, imbottite di rifiuti di origine illecita, e poi si appicca il rogo e si smaltisce così illecitamente, oltre che con danni ambientali molto forti, questi rifiuti raccolti illecitamente. Un'altra peculiarità emersa in alcune inchieste raccontano di un'inversione della rotta dei rifiuti. Se negli anni '80 i rifiuti partivano dalle industrie della Lombardia per essere smaltiti al sud, in particolare in Campania, quella che poi divenne nota come Terra dei Fuochi, alcune inchieste hanno raccontato che lo smaltimento illecito dei rifiuti molte volte oggi parte dal sud e ha come terminale i capannoni del nord. Secondo una relazione del 2020 della DIA di Milano, la presenza di termovalorizzatori al nord attira il traffico di rifiuti. Certo, ancora non sono state abbandonate le tradizionali attività di smaltimento illecito, come per esempio il ricorso ai roghi. Se parliamo di illeciti ambientali, dobbiamo anche considerare che le organizzazioni mafiose, l''ndrangheta al nord di Lombardia non è l'unico attore, non è un attore egemone. Le cronache ci raccontano come un pezzo più o meno ampio di imprenditoria sia stato nel corso degli anni coinvolti in reati ambientali. In molti casi appunto questi illeciti sono fatti senza il minimo legame, senza la minima collaborazione con le organizzazioni mafiose. Esiste quella che potremmo definire un'imprenditoria deviata, chiaro che è una quota sul tessuto economico totale marginale, lo dimostrano le inchieste, lo dimostrano le statistiche giudiziarie. Inoltre, citando le parole del colonnello Pier Giorgio Samaia, capo del centro operativo della DIA di Milano, c'è l'imprenditore che punta a smaltire i propri scarti illegalmente per pagare meno tasse. C'è chi lavora in situazioni di illegalità e quindi non può disfarsi dei rifiuti in modo lecito, ci sono le amministrazioni locali costrette a lavorare in costante emergenza e poi c'è anche l'azione della criminalità organizzata. Cosa spinge realmente un imprenditore a scegliere di smaltire in maniera illecita i rifiuti piuttosto che il metodo classico, il metodo ordinario? Il movente in generale della criminalità ambientale, nello specifico questo del ciclo illegale dei rifiuti, è sempre quello economico, il principale, che vuol dire sostanzialmente, parlando di imprese e di imprenditori, un risparmio sul costo di impresa, cioè sul costo di smaltimento. La normativa italiana, come quella della stragrande maggioranza dei paesi, mette a carico del produttore, in un regime di mercato libero,
lo smaltimento di cosiddetti rifiuti speciali. I rifiuti speciali sono quelli che escono appunto dalle attività produttive. I rifiuti solidi urbani sono quelli che escono dalle nostre case. Quindi tutte attività che hanno dei costi, per poi non dire lo smaltimento finale, che oramai sostanzialmente nel più del 90% dei casi avviene in termovalorizzatori, comunque in impianti che tendono a o riutilizzare l'energia prodotta dalla combustione piuttosto che ricavarne nuove materie prime. Anziché rivolgersi a questa filiera legale, ci si rivolge a dei soggetti improbabili, di solito palesemente, come dire, anche per come si presentano, per come si approcciano agli imprenditori, in modo manifesto sono soggetti che operano nell'illegalità, comunque diciamo quantomeno in una zona grigia. Affidarsi a loro vuol dire ottenere dei costi di smaltimento, che però non è più quello legale, molto più bassi, quindi l'abbattimento di costi minimo del 50%, ma spesso del 70 e del 90%. Per smaltire una tonnellata di plastica e gomme in maniera legale servono tra i 200 e i 250 euro, quota che si dimezza se lo si fa in maniera illegale. Dato ancora più eclatante invece se pensiamo ai rifiuti elettrici ed elettronici. Farlo legalmente costa tra i 400 e 500 euro, mentre farlo illegalmente la spesa si azzera e anzi si possono guadagnare la bellezza di 50.000 euro se lo si vende al mercato africano. Questo crea non solo un danno all'economia italiana, ma soprattutto allo sviluppo economico dell'intero continente africano. Quali sono invece le modalità tipiche dello smaltimento illecito dei rifiuti e viceversa quali sono invece quelle lecite? La fantasia degli ecocriminali si spreca. Il minimo comune denominatore è trovare stratagemmi che permettano di, almeno nell'apparenza più evidente, occultare l'illecità, la condotta criminale agli occhi di un più o meno superficiale controllo, quindi utilizzare qualcosa che occulti il fatto che io sto trasgredendo le regole, ad esempio come falsificando i documenti di trasporto, che ahimè in Italia ad oggi è ancora sostanzialmente cartacea o comunque documentale, nel senso che il produttore di questi rifiuti speciali deve compilare un modulo in cui dice quali sono questi rifiuti, dove sono destinati, in plurime copie, così come falsificare le analisi, laboratori di analisi che attestano che il determinato rifiuto corrisponde a certe caratteristiche chimiche, quindi che non sono state superate le soglie di attenzione e di allarme per alcune sostanze che naturalmente sono presenti in quei rifiuti, quelle più nocive, il cadmio, l'arsenico, gli idrocarburi. Alla luce di un controllo documentale non ci si accorgerà del fatto che io sto smaltendo una sostanza molto pericolosa e quindi non ci si insospettirà e io la faccio franca. Poi ci sono invece modalità, come dire, biecamente illegali e che per questo motivo vengono svolte ovviamente non in impianti autorizzati, che quindi avvengono lontano da occhi più o meno indiscreti e in orari, come dire, dove la possibilità di essere scoperti è minore, cioè di notte in piena campagna, lontano da aziende, lontano da centri abitati, e quindi scavando buche, o se ci sono già delle buche ad esempio di alcuni cantieri, li buttiamo dentro i cantieri, ovviamente con un accordo do des con il titolare di quel cantiere che mi permette di scavare buche e poi di seppellirle in modo che al mattino quei rifiuti saranno nascosti. Questo in gergo si chiama il tombamento di rifiuti, uno dei tanti modi, dal mio punto di vista, come dire, che poi si è rivelato sostanzialmente un boomerang, è stato quello di, messi con le spalle al muro perché stavo stoccando rifiuti illegalmente in un impianto autorizzato o più o meno autorizzato, però insomma la voglia di fare guadagno ha preso il sopravvento, ne ho stipati talmente tanti, non so più cosa farne, non riesco a trovare metodi di smaltimento illegale, insomma so che stanno per indagare su di me, cosa faccio? Do fuoco a tutto, dico, disperdo le tracce, non si sa di chi sono questi rifiuti, do la colpa al caso, l'autocombustione e quant'altro. Sono stati tantissimi casi proprio nella nostra regione negli ultimi 5-6 anni, dicevo un boomerang perché quello che forse, non lo so, a me viene da pensare così, è stato sottovalutato da parte di queste persone
è che in quel caso si sviluppa non il piccolo incendio come era nella Terra di Fuochi tra Napoli e Caserta, piccole discariche che nottetempo sì, creavano dei bagliori, ma erano piccoli quantitativi magari molto estesi di rifiuti. Lì parliamo di materiale pericoloso, quindi che sviluppa odori e puzze fortissime, molto acri, fiamme come dire molto ampie, e che hanno poi comportato un allarme sociale delle forze dell'ordine, delle autorità locali molto alto. A Milano, in via Chiasserini, piuttosto che a Corteolona, ci sono voluti giorni per spegnere quegli incendi. Questo, come dire, ha acceso un faro di attenzione da parte delle autorità di controllo, delle forze dell'ordine e della magistratura, che infatti i responsabili di questi incendi, che ho preso ad esempio, ha potuto individuarli e chiamarli a risponderne in aula di giustizia. Ad esempio su Corteolona c'è già stata sentenza definitiva di Cassazione. Poi devo dire che qui in Lombardia noi abbiamo avuto un fenomeno veramente allarmante, che era l'incendio rappresentato dagli incendi legati al traffico illecito di rifiuti, per cui abbiamo avuto in un arco temporale di un paio d'anni, credo addirittura 50 episodi di questo tipo, che sono tantissimi, e alcuni hanno colpito proprio anche la città di Milano per la diffusività, anche perché ricordo l'incendio di via Chiasserini del 2019, l'odore di, tra virgolette, sprigionato dai cumuli di rifiuti che erano in fiamme, ha colpito credo tutta la cittadinanza milanese, un odore sgradevole e stagnante per un paio di giorni, e quindi tutta la cittadinanza milanese ha preso contezza che c'era un problema serio e grave relativo a questi rifiuti. Peraltro il fenomeno riguardava due diverse tipologie di incendi. Gli incendi di siti di stoccaggio di rifiuti regolarmente autorizzati, ma che ne accumulavano in misura superiore rispetto al consentito e quindi in qualche modo li dovevano smaltire, piuttosto che gli incendi di rifiuti illecitamente accumulati in siti dismessi. Avete presente quei capannoni in stato di semiabbandono nelle nostre campagne? Ecco, venivano riempiti fino al limite di rifiuti e poi veniva dato fuoco. Beh, devo dire che la risposta delle istituzioni comunque è stata veramente forte, significativa, e questo fenomeno è in nettissimo decremento. Ora ne abbiamo pochissimi, si contano sulle dita di una mano. Il NOE è il nome che viene dato ai nuclei operativi ecologici dei Carabinieri, che sono una componente della parte che si occupa dell'ambiente nelle forze di polizia. In Italia i nuclei sono 31, con un totale di 476 carabinieri. Ecco, mi chiedo com'è possibile che di tutti i militari dell'Arma solo 0,5% sono stati stanziati per combattere un fenomeno in crescita come quello degli ecoreati. Noi ci occupiamo dei reati ambientali in genere, però abbiamo delle prerogative e una forte specializzazione per quanto riguarda le attività investigative in ambito di criminalità organizzata e tutti quelli che sono i reati associativi. Per esempio la gestione o il traffico illecito di rifiuti, il traffico transnazionale di rifiuti, e su questo ci sono diverse attività in corso che ci hanno dato l'idea di come il settore dei rifiuti sia particolarmente redditizio per la criminalità organizzata. Infatti, ha gli onori della cronaca l'inchiesta portata avanti da Ilaria Alpi, giornalista del TG3 tragicamente scomparsa nel 1994 in Somalia, proprio in quel paese dove stava investigando da circa 2 anni su un traffico internazionale di rifiuti tossici, prodotti nei paesi industrializzati e poi dislocati in alcuni paesi africani, in cambio di tangenti ed armi con il beneplacito dei politici locali. Lei ha appena fatto riferimento al traffico transnazionale dei rifiuti. Ci vuole spiegare di cosa si tratta? Beh, è una pratica piuttosto diffusa per la quale molti rifiuti dall'Italia prendono rotte per l'estero e vengono trasportati in tutte le forme possibili, sia su gomma che su rotaia, che per via mare che anche via aria, in tutte le parti del mondo, nel senso che ci sono molte zone in cui i rifiuti vengono trasportati e per un certo verso possono essere
una fonte di riciclo dei rifiuti, e quindi quella che potremmo definire l'economia circolare, cioè quello del riutilizzo dei prodotti. Ma per molti versi invece è un traffico illecito, perché vengono portati in paesi spesso del secondo o del terzo mondo, che vengono utilizzati come delle discariche abusive. E quindi una volta che i rifiuti passano le frontiere, soprattutto in certe parti del mondo, è poi difficile riuscire a controllarli, soprattutto a tracciarli, quindi vedere se è una rotta legale oppure illegale. Anche questo è fonte di altissimi profitti da parte di chi gestisce questi traffici, che siano associazioni di criminalità organizzata oppure che siano delle associazioni di tipo affaristico imprenditoriale, che sono un po' le due branche che gestiscono il traffico dei rifiuti. Come si strutturano le indagini del NOE? Le nostre indagini si strutturano partendo dalle informazioni che noi riceviamo dal territorio, ma non solo. Possono essere altri organi di polizia, possono essere privati cittadini, possono essere altre istituzioni che si occupano dell'ambiente, come l'Agenzia regionale di protezione ambientale, oppure dai comuni, dalle polizie locali. Tutte queste informazioni vengono analizzate e da queste poi partono dei progetti investigativi che tengono conto di quali sono i reati più importanti e quelli che meritano un'attenzione particolare e un'attività di indagine più complessa. A quel punto i NOE a volte si mettono insieme più nuclei per poter agire, anche perché le attività illecite non sono mai in una zona sola. Quindi diciamo che gli strumenti sono anche di contrasto, sono sempre in evoluzione, come in evoluzione la parte delinquenziale. Faccio un esempio: noi possiamo utilizzare dei georadar piuttosto che dei droni, ma anche telecamere termiche che sono montate sugli elicotteri dei carabinieri, e questo ci consente di poter fare delle ricognizioni aeree piuttosto che delle verifiche a terra. Negli ultimi anni in Lombardia sono aumentati o diminuiti i fenomeni di smaltimento illecito di rifiuti? Mi aggancio al tema degli incendi degli impianti di rifiuti, perché credo che quello sia stato un fenomeno che, proprio per quanto era eclatante e per l'allarme sociale che ha creato, più di tanti altri fenomeni di ecomafia, ha fatto sì che i soggetti preposti appunto ai controlli e alla repressione si dovessero coordinare più del solito. Sono 2 anni che in Lombardia si registra il maggior numero di arresti per misure cautelari rispetto a tutto il resto d'Italia, e questo ci porta a dire che qui in Lombardia ha luogo un punto, uno snodo centrale dei traffici di rifiuti, tant'è che appunto molte inchieste qui sono state incardinate, qui sono state portate avanti e qui si sono celebrati processi. Quindi sicuramente negli ultimi anni c'è stato, per quanto riguarda il territorio della Lombardia, un aumento, un'escalation dei grandi traffici di rifiuti, non che prima non fossero interessati. L'aumento di questi fenomeni non può passare inosservato, perché chiunque si può immaginare la pericolosità di tutto questo. Nell'immediato i rischi di carattere ambientale sono la contaminazione con sostanze tossiche del terreno o falde acquifere, portando poi nel lungo periodo all'insorgere di numerose malattie tumorali. Esistono però anche danni di tipo sociale ed economico. Lo smaltimento illecito di rifiuti permette all'imprenditore di non pagare le imposte tipiche dello smaltimento lecito, e questo indirettamente procura un impoverimento delle casse dello Stato, impoverimento che poi avrà ricadute su noi tutti. C'è un qualche collegamento tra l'incremento delle malattie oncologiche e questi reati? Ahimè, c'è sicuramente, purtroppo lo sappiamo, come c'è l'aumento della diffusione dei tumori in prossimità delle grandi discariche. Dal punto di vista penalistico la questione è naturalmente diversa, cioè se si tratta di dimostrare poi il nesso di causalità fra una certa eziologia cancerogena e l'esposizione a sostanze inquinanti, qui ci sono una serie di problemi che vanno dalla questione degli effetti a distanza. Ovviamente i tumori si sviluppano a distanza di anni,
perché la malattia rimase in fase di latenza per tanti anni, ci sono problemi individuazione delle leggi scientifiche di copertura che possano dimostrare questo tipo di eziologia a partire dalle sostanze inquinanti, che devono essere anche di una certa quantità, non so, le emissioni inquinanti nell'ambiente devono essere di un certo tipo, ma soprattutto c'è un problema di accertamento sul piano della probabilità logica del nesso di causalità, perché il giudice in sede di accertamento dovrebbe riuscire a dimostrare che quella patologia occorsa a quella singola persona sia stata effettivamente causata dall'esposizione a quella sostanza inquinante e che non ci siano stati altri decorsi causali. Insomma, il problema dell'accertamento del nesso causale è estremamente complesso e proprio in questa materia è molto difficile, soprattutto perché abbiamo patologie appunto che non si sviluppano il giorno dopo l'esposizione, ma a distanza di anni, e non sappiamo se la dobbiamo attribuire a quella esposizione, ad un altro tipo di esposizione. Il sistema della normativa attuale e il relativo sistema di giustizia è un sistema efficiente, puntuale, c'è qualche falla? Allora, sicuramente diciamo ci sono state e perdurano ancora alcune falle. Basti dire che per l'introduzione dei delitti contro l'ambiente nel codice penale si è aspettato quasi 21 anni, cioè sono stati introdotti nel nostro codice penale nel 2015 con la legge 68, ma le prime proposte di legge sono state depositate in Parlamento appunto 20-21 anni prima. Ad ogni legislatura venivano riproposte, in ogni legislatura noi assistevamo all'impegno solenne da parte delle forze politiche perché ci si adeguasse poi di fatto a quello che anche l'Europa a un certo punto ha iniziato a chiedere all'Italia, e regolarmente queste promesse sono state disattese. Mancano ancora dei tasselli nella legislazione, mancano un vero e proprio articolato di reati che vadano a punire le condotte illegali nella filiera agroalimentare, così come da cambiare la legislazione, inasprire le pene e disegnare meglio comunque le fattispecie per quanto riguarda i reati contro gli animali. Il sistema dei controlli, questo lo dicono anche appunto gli addetti ai lavori, chi vive sul campo questa materia, sono forse ad oggi l'elemento più debole e che ancora ci fa vedere purtroppo lontano il momento in cui potremo dire di aver risolto questo problema. Allora, per quel che riguarda l'evoluzione normativa, abbiamo innanzitutto la legislazione in materia ambientale, stratificata dal testo unico sull'ambiente del 2006, che prevedeva poi in gran parte delle fattispecie contravvenzionali, che sono in parole povere le fattispecie che vengono commesse in genere da piccole aziende, come per esempio lo sversamento, la discarica abusiva o anche semplicemente l'abbandono di rifiuti in luoghi pubblici. Che sono state criticate sotto tanti aspetti, prima di tutto per la loro scarsa efficacia deterrente e generale preventiva, proprio perché sono delle contravvenzioni, fino all'avvento degli ecodelitti. Gli ecodelitti sono stati propagandati come la grande svolta del diritto penale dell'ambiente. In realtà sono fattispecie scritte piuttosto male, fondamentalmente perché poi sono fattispecie invece queste delittuose, strutturate come reati di danno, di evento proprio, però di solito strutturate su degli eventi macroscopici, affetti da gigantismo, non so, il danno all'intera biosfera, all'ecosistema, il danno alle matrici ambientali. C'è chi ha detto che per realizzare fattispecie di questo tipo, fattispecie non so, di disastro ambientale, avremmo bisogno di eventi nucleari che non si realizzerebbero mai. Di fronte a certe atrocità che i mafiosi commettono, perché è necessario mantenere un aspetto umano e dignitoso nei loro confronti? Beh, questo vale in generale perché il diritto penale vuole essere una risposta razionale e umana e fondata sullo Stato di diritto, quindi la risposta potrebbe essere molto semplicemente questa. L'ordinamento non si abbassa allo stesso livello dei delinquenti, questo in generale, ma anzi vuole dare una risposta di tipo razionale. Proprio rispetto al fenomeno mafioso, più che la repressione dura in quanto tale, è molto importante ottenere collaborazione da parte di chi si dissocia. Per questo sono molto importanti le pratiche di giustizia conciliativa, riparativa, perché non soltanto perché abbiamo bisogno
della delazione del P18 che ci viene a dire i nomi degli altri affiliati alla cosca. Ci servono anche quelli dal punto di vista delle indagini, d'accordo? Ma non è quella l'unica ragione. Organizzazioni mafiose, non parliamo solo delle ecomafie, ma le associazioni mafiose in quanto tali, vivono della indiscutibilità dell'associazione stessa di fronte ai propri affiliati, per cui non ammettono dissenso, non ammettono comportamenti che possano deviare dalla linea dell'associazione. Allora, nel momento in cui il singolo affiliato accetta invece di dissociarsi e di collaborare con la giustizia, non soltanto dà una mano alla giustizia, ma oltretutto mette in discussione l'autorevolezza e l'indiscutibilità dell'associazione, la manda in fibrillazione, la mette in crisi. E se la mette in crisi vuol dire che quello è il metodo da seguire. La risposta penale repressiva forse è la meno importante, anzi è quella che potrebbe anche essere in certi casi controproducente. È meglio utilizzare tanti altri strumenti. Non so, per esempio è importantissimo confiscare i beni, anche beni immobili, no? Della mafia, non soltanto per creare un danno economico alla mafia, come ovvio, non soltanto per confiscare il bene profitto del prodotto del reato, eccetera, eccetera, non solo per questo, ma anche perché nel momento in cui confischiamo un bene immobile alla mafia e lo reinvestiamo, non so, in attività educative, pedagogiche, di recupero dei giovani, noi stiamo mettendo in discussione, mandando in crisi la mafia, perché è sul suo terreno che la stiamo combattendo. Ad oggi in Lombardia quanti sono i collaboratori di giustizia riguardo a fenomeni di tipo mafioso? Si contano sulle dita di una mano. Attualmente quelli che stiamo gestendo, guardi, non sono più di 3 o 4. I collaboratori di giustizia sono stati fondamentali nel contrasto alla criminalità mafiosa. Penso alle indagini soprattutto da Buscetta in poi e nel periodo post-stragista. La legislazione poi è stata modificata, la legge sui pentiti è diventata in senso lato più restrittiva rispetto al passato, sono diminuiti i collaboratori di giustizia. Io peraltro ho un'esperienza specifica di collaboratori di giustizia nel mondo 'ndrangheta, che sono sempre stati pochissimi. Sono pochi perché? Perché il sistema 'ndrangheta si fonda innanzitutto sul vincolo di sangue tra le famiglie, quindi collaborare con lo Stato significa non solo tradire i valori in cui si è creduto, i valori dell'antistato, ma significa soprattutto tradire il proprio sangue, quindi tradire il proprio padre, il proprio fratello, un percorso estremamente difficile e delicato. Come interfacciarsi con un mafioso? Bisogna considerare che è una persona, non me lo scordo mai. Crede in valori molto molto distanti da quelli in cui credo io. A volte ne ammiro la coerenza, perché non è facile magari in certe condizioni, con certe condizioni familiari, affrontare un lungo periodo di carcere. Però, ripeto, mai scordare di avere di fronte innanzitutto una persona e non un indagato, un imputato. Non ha mai avuto paura lei? Assolutamente sì, e ci sono delle situazioni che sono di pericolo, ma non mi è mai capitato di pensare al pericolo come una cosa che mi doveva frenare da fare il mio dovere. Il pericolo alla paura mi è sempre servito per cercare di fare le cose al meglio, e la paura deve essere un compagno del nostro servizio per evitare di perderci in comportamenti che poi non hanno nessuna utilità. Quindi è necessario sempre avere cautela. No, non ci penso. Ma credo che questo mio atteggiamento sia anche percepito da quelli che sono i miei indagati abituali. Un recente collaboratore di giustizia mi ha detto: ma sa, nel nostro mondo le portano a rispetto. Faccio un esempio. Quando vi è stata la pronuncia della sentenza infinito crimine, alla presenza credo di 110 imputati, ecco, dalle gabbie, tutti condannati, vendette di tutti i colori, non erano particolarmente felici.
quindi hanno dato in escandescenze dicendo di tutto e di più. Tempo dopo ho avuto modo di incrociare un paio di quegli imputati che erano stati nelle more coinvolti in un'altra vicenda. E nessuno di loro ovviamente si è pentito, però ecco, mi hanno detto: dottoressa, le chiediamo scusa per il nostro comportamento. No, il lavoro del giornalista è un lavoro divertente perché puoi fare le cose che ti interessano, non sempre naturalmente, non tutti i giorni, ma insomma puoi impegnarti in una cosa che ti interessa, e la passione, anche il divertimento di poter affrontare questi argomenti non ti fa pensare che tu possa pagare in termini, magari paghi in termini di carriera, ecco, cioè magari un grande giornale, una grande rete televisiva tende a non assumere un giornalista scocciatore, no? Però non importa, diciamo è più il divertimento impagabile di non aver padroni che... Poi la mafia al nord è meno invasiva, io credo, o perlomeno fa finta di esserlo nei confronti del singolo giornalista, no? Al sud sei lì, diciamo, nel posto dove hai il boss che ti guarda negli occhi ed è più facile subire anche minacce. Molti giornalisti al sud sono stati anche ammazzati. Com'è stata la reazione dell'opinione pubblica e dei cittadini milanesi e della politica locale in questo fatto? In generale la reazione anche al nord, anche a Milano, alla criminalità organizzata non è stata attenta e soddisfacente. Per lunghi anni, per decenni, la mafia a Milano non è esistita. C'era proprio un rigetto. Ecco, a Milano, per esempio, negli anni '80 si continuava a dire che a Milano la mafia non c'è. Il sindaco di allora, i sindaci in generale, perché da Pillitteri almeno fino a Letizia Moratti, ripetevano come un mantra questa cosa: a Milano la mafia non c'è. La verità era naturalmente un'altra. Giocavano alcune cose, sottovalutazioni culturali, incapacità di vedere, paura reputazionale, cioè si pensava che accettare il fatto che le organizzazioni criminali avessero messo a Milano una delle loro basi volesse dire sminuire la grandezza, la bellezza, l'importanza di Milano. La svolta è stata dal punto di vista istituzionale l'arrivo come sindaco di Milano di Giuliano Pisapia. Giuliano Pisapia è stato un elemento di discontinuità in questa storia, perché non solo ha accettato il fatto che ormai era visibile che la mafia a Milano, soprattutto l''ndrangheta, ma non solo, Milano è una piazza aperta. Milano invece è come la Rinascente, no? Dove ciascun gruppo criminale apre il suo box e può fare i suoi affari stando attento agli equilibri con gli altri, ma insomma, diciamo, qui c'è posto per tutti. Questo che cosa ha voluto dire però dal punto di vista della coscienza, diciamo, diffusa della gente? Io penso che oggi siamo in un momento di disattenzione forte, cioè da una parte abbiamo preso atto che le mafie a Milano ci sono, Milano e Lombardia ci sono, dall'altra però facciamo finta, o comunque diciamo l'opinione pubblica prevalente è quella che non incidono nella nostra vita, e invece per quelli per cui incide si tollera. Cioè si fanno affari, altrimenti non si capirebbe come mai queste organizzazioni hanno messo radici. Una volta si diceva ci sono delle presenze, no, qui non sono presenze, sono radicamento ormai stabile delle organizzazioni criminali, e questo può avvenire soltanto quando il terreno
è fertile, cioè il terreno è, diciamo, accetta la pianta che arriva. Oggi non se ne parla più, no? Ma qualche anno fa, quando il magistrato Gratteri disse in un'intervista al Corriere della Sera, a Milano in Lombardia ci sono almeno 13 politici eletti con i voti della mafia. Beh, io pensavo che in quel momento si fermasse Milano e tutti dicessero vogliamo sapere chi sono, no? E i politici stessi dicessero io non voglio star seduto in consiglio comunale, in consiglio regionale, di fianco a uno che è qui perché è stato eletto con i voti della mafia. Invece non è successo nulla e quella disattenzione oggi è prevalente. Ma guardi, la collaborazione dei cittadini per reati di mafia è sempre scarsa, nel senso che in parte questo sarà determinato dal timore che normalmente suscitano gli esponenti della criminalità mafiosa. Dall'altro vi è un atteggiamento un po' di forse indifferenza, scarsa sensibilità, e cioè vale il principio meglio girarsi dall'altra parte, far finta di non vedere. Spesso il cittadino ragiona secondo logiche di convenienza, quindi chi me lo fa fare a denunciare? E poi lo Stato sarà in grado di tutelarmi. Quindi preferisco girarmi dall'altra parte. Libera organizza molto spesso incontri nelle scuole. Le nuove generazioni quanta sensibilità hanno nei confronti di questi temi? Direi ottima. Io ultimamente tendo a sottolineare anche il fatto che forse questa sensibilizzazione va portata anche nel mondo adulto. È un'onda che di fatto non sorprende, anche se va fatta un po' di riflessione, cioè non possiamo essere, come dice spesso Don Luigi Ciotti, cittadini a intermittenza. Oggi ho fatto un viaggio inaspettato nell'idea che tutti abbiamo della Lombardia, un'isola felice, bella, idilliaca e senza difetti che nessuno ha mai messo in discussione. I media, la società, i miei amici, la mia famiglia e persino io, tutti impegnati a salvare la reputazione di regione perfetta. Siamo tutti pervasi da quest'idea, peccato però che sia sbagliata. Fino a stamattina mai mi sarei immaginato questo schifo. Potrei benissimo rassegnarmi e fregarmene di questo sistema malato. Nessuno mi potrebbe contraddire. Però, pensandoci bene, credo che le persone che ho incontrato oggi siano la forza che impediscano la mia totale rassegnazione di fronte a questo sistema deviato. Sarei ingiusto se credessi che non ci sono persone che con passione nel loro lavoro cercano di guarire le ferite di questo paese, anzi, devono essere proprio loro la forza, la dimostrazione che la rassegnazione è un sentimento che non possiamo permetterci. Magistrati, forze dell'ordine, avvocati, professori, giornalisti ed attivisti che ogni giorno rischiano la vita per la nostra libertà, perché sì, in un mondo in cui la mafia agisce indisturbata non c'è alcun tipo di libertà. Alcuni li chiamerebbero eroi, ma ha senso parlare di eroi? Nel corso della vita siamo sempre stati abituati a racconti che dipingevano determinate figure come eroi, delegando ad una piccola cerchia di persone la responsabilità di cambiare un intero sistema. E noi che cosa facciamo? Niente. Niente, perché noi ci sentiamo legittimati nella nostra inerzia. Tanto ci penseranno sempre gli altri, ci penseranno gli eroi, ci hanno sempre pensato loro. Prima ci pensavano Falcone, Borsellino, Dalla Chiesa, e ora ci pensano Gratteri, Di Matteo e Dolci. E la stessa cosa vale nell'informazione. Prima ci pensava Costanzo e ora Saviano. Cosa ci interessa parlarne? Meglio stare zitti, voltarsi dall'altra parte, mettersi contro un mafioso, contro un sistema malato? Non è conveniente. In fondo tutti abbiamo paura, ma un conto è avere paura, un sentimento umano. Un altro invece è decidere volontariamente di voltarsi dall'altra parte, mantenere solido il muro di omertà che ormai caratterizza il nostro paese. Un muro da battere quanto prima, perché non è possibile che per molti ancora oggi il nostro paese sia collegato al concetto di mafia. Tutti noi dobbiamo avere il coraggio di cambiare questa situazione, dobbiamo avere il coraggio di capire quale sia la scelta giusta da fare, dobbiamo avere il coraggio di ribellarci, di sradicare il morbo che affligge questo paese. Certo, qualcuno potrà dire che per poter scegliere devono esserci anche le condizioni giuste e che lo Stato non fa abbastanza.
Vero, tuttavia criticare il sistema sarebbe troppo facile, se non ci ricordassimo che il sistema o comunque lo Stato non è nient'altro che il riflesso della società. Quindi, mi chiedo, anzi, vi chiedo, stiamo davvero facendo qualcosa per cambiare tutto questo?